Partiti, è iniziata Barano-Sangiorgio. Battuto il corner, il pallone al centro, colpo di testa di Vincenzi. Battuto il corner verso il secondo palo, ancora De Simone col sinistro. Battuta la punizione Minicone con la testa verso Palumbo. E il Sangiorgio passa in vantaggio. Le va iniziato benissimo il Barano. Unica disattenzione. Attenzione al gol! Gol di Raffaele Selva! 1-1. Il Sangiorgio a distendersi sul campo baranese. Muro, muro, al limite dell'area. Il pallone per Spilabotte. Incredibile, incredibile. 2-1. Riesce ad avere la meglio oratore. tunnel di D'Antonio. Pallone servito a scritturale che fa giocare Selva. Selva, limite dell'area. Ancora Selva, approvato il bis. Sale De Simone, fa correre D'Antonio sull'esterno. D'Antonio, c'è Selva in mezzo. Il pallone servito! A Raffaele Selva per il gol del 2-1 del Barano. 2-2, scusate. Buono il controllo di De Simone. Selva può andarsene, ma Viscovo gli porta via il pallone. Lancia nello spazio Minicone. Minicone per il 3-2 del Sangiorgio. intanto riprende il secondo tempo di Barano-Sangiorgio. Costetto a rincorrere, perde palla dunque il Sangiorgio. Marotta in avanti per Selva. Selva rientra sul destro. Selva al centro per Faustino. Oratore! 3-3. Selva fa correre ancora Marotta sulla sinistra. Marotta, il cross finisce a terra. Oratore, tutto regolare secondo il direttore di gara. Battuto intanto il calcio di punizione orientale. La botta da lontanissimo. Selva. Selva allarga il pallone a cercare Castaldi. È buona questa occasione del Barano. Castaldi nella di rigore. Castaldi con il tacco. Grimaldi non riesce a controllare. Pallone che finisce a Pappalardo. Pappalardo prova a far correre Muro. Muro, attenzione. Il pallone al centro. Non c'è nessuno. Ecco Borrelli. Alla fine bravissimo Marotta. Ammendola allarga sulla sinistra a cercare Spilabotte. Prova ad accentrarsi Spilabotte. Pallone per Pappalardo. Al centro! La parata di Di Chiara. E poi il pallone che batte addosso a Muro. Ed esce di pochissimo. Fischietto in bocca. E finisce qui la partita. Game over al Don Luigi Di Iorio. Barano 3-3. San Giorgio 3.